Questa favola dell'ultimo minuto è per te. Ascoltala. La mela e il mele. Una giovane mela ancora fresca e frizzante un mattino fece un respiro profondo, poi un lungo sospiro, quindi chiuse gli occhi e cominciò a volare con la fantasia. «Quando sarò grande», sognò, «sarò la mela di Biancaneve». «È più probabile che tu finisca frullata», la disilluse il vecchio melo. «O quella di Adamo ed Eva», continuò lei facendo finta di non sentire. «Oppure marmellata», continuò anche lui. «Farò il pomo della discordia». «Diventerai una fetta di strudel». «La mela di Guglielmo Tell». «Ti sgranocchieranno e getteranno il torsolo». «Cadrò sulla zucca uno scienziato famoso». «Ti serviranno cotta con un po' di cannella». Non si sa per quanto tempo questo battibecco proseguì, ma il giorno della raccolta il vecchio melo nascose con le sue foglie la mela sognatrice per tenerla con sé ed evitare che finisse sui banchi del mercato. Capita sempre che qualche frutto venga dimenticato qua e là sui rami. Ad autunno inoltrato la mela, ormai più che matura e stanca di starsene appesa, si lasciò cadere ai piedi del vecchio melo. Durante l'inverno i suoi semini si infilarono nel terreno e a primavera una piccola pianta di melo mise timidamente le prime foglioline. Un mattino, guardando verso l'alto, la pianticina fece un respiro profondo, poi un lungo sospiro, quindi chiuse gli occhi e cominciò a volare con la fantasia. «Quando sarò grande», sognò, «sarò forte e robusta come te, vecchio melo, e avrò sui rami tante meline fresche e frizzanti con cui chiacchierare». «Ecco», rispose il vecchio melo sorridendo, «questo sì». E la giornata cominciò. Diciamo grazie ad Andrea Valente, un bravissimo scrittore. Questo è lui, se lo vedete in giro per le vie della città, salutatelo anche da parte mia. Ciao!